Vieni, vieni, bravo Massimo Guarda che pasta Mi fai saltino Non si fa saltare perché l'acqua ti fiume e non vedi lì su In teoria con la potenza dovresti saltare Continua a filmare fin che arrivo lì, vedi che non l'ho spento Continua a filmare Grazie a tutti Come si esmolza? Mi piace piccolo sopra Grazie a tutti